Ormai è vicina la terra di lavoro. Qualche branco di bufale e qualche mucchio di case trapiante di pomidoro. Edere e povere malattie. Ogni tanto un fiumicello a pelo del terreno appare tra le branche degli olmi, carichi di viti, nero come uno scuro. Dentro, nel treno che corre mezzo vuoto, il gelo autunnale vera il triste legno, gli stracci bagnati. Se fuori è il paradiso, qui dentro è il regno dei morti, passati da dolore a dolore senza averne sospetto. Nelle panche, nei corridoi, eccoli con il mento sul petto, con le spalle contro lo schienale, con la bocca sopra un pezzetto di pane unto, masticando male, miseri e scuri come cani su un boccone rubato. E gli sale se ne guardi gli occhi, le mani, sugli zigomi, un pietoso rossore in cui nemica gli si scopre l'anima. Ma anche chi non mangia o le sue storie non dice al vicino attento, se lo guardi, li guarda con il cuore negli occhi, quasi con spavento, a dirti che non ha fatto nulla di male, che è un innocente. C'è una donnetta di Fondi o di Aversa che culla una creatura che dorme nel fondo di una vita d'agnellino e la trastulla se essa si risveglia dal suo sonno dicendo parole come il mondo nuove, con parole stanche come il mondo. Questa, se la osservi, non si muove. È una bestia che finge d'essere morta e si stringe dentro le sue povere vesti e con gli occhi nel vuoto ascolta la voce che a ogni istante le ricorda la sua povertà come se fosse una colpa. Poi, riprendendo a cullare, cieca, sorda, senza neanche accorgersi, sospira. Col piccolo viso scuro, in un muto odore di ovile, un giovane accanto al finestrino, un nemico, quasi non osando aprire la porta, dare noia al vicino. Guarda fisso la montagna, il cielo, le mani in tasca, il basco di malandrino sull'occhio, non vede il forestiero, non vede niente. Il colletto è rialzato, forse per freddo o per infido mistero di delinquente, di cane abbandonato. Queste sono anime che riempiono il mondo, come immagini fedeli e nude della sua storia, benché affondino in una storia che non è più nostra. Per loro sono sempre stati unica legge, odio servile e servire allegria. Eppure nei loro occhi si poteva leggere ormai un segno di diversa fame, scura come quella del pane e come quella necessaria. Una pura ombra che già prendeva nome di speranza e quasi riacquistata all'uomo vedeva il meridione, timida, sulle sue greggi rassegnate di viventi la luce del riscatto. Ma ora per queste anime segnate dal crepuscolo e per questo bivacco di intimiditi passeggeri, d'improvviso ogni interna luce, ogni atto di coscienza sembra cosa di ieri. Nemico è oggi a questa donna che culla la sua creatura e questi neri contadini che non ne sanno nulla, chi muore perché sia salva in altre madri e in altre creature la loro libertà. Gli è nemico chi straccia la bandiera ormai rossa di assassini e gli è nemico anche chi fedele dai bianchi assassini la difende. La luce che piove su queste anime è quella ancora del vecchio meridione, l'anima di questa terra è il vecchio campo. Si confondono la pioggia e il sole in una gioia che forse è conservata, come se fosse una scheggia dell'altra storia non più nostra, in fondo al cuore di questi poveri viaggiatori, che sono vivi, soltanto vivi nel calore che fa più grande della storia la vita. Tu ti perdi nel paradiso interiore, anche la tua pietà gli è nemica. Terra di lavoro, 1956, Pierpaolo Pasolini. Brava! Via la valle, via la collina, alla campagna no, c'è sta nessuna, addio, addio amore. Io vado via, amara terra mia, amara terra, amara terra.